Le coste. Il confine tra il mare e la terra è segnato dalla costa. La costa può essere bassa o alta, diritta o frastagliata. La costa bassa è una costa pianeggiante, formata da una spiaggia di sabbia o ciottoli. La costa alta è una costa rocciosa, che scende a picco sul mare. La costa dritta è una costa, priva di sporgenze ed insenature. La costa frastagliata è una costa ricca di sporgenze ed insenature. Talvolta è detta anche costa articolata. Le sporgenze della costa nel mare possono essere chiamate promontori, punte, lingue. I promontori sono delle sporgenze montuose della costa nel mare. Le punte sono dei piccoli promontori. La lingua è una piccola sporgenza della costa, bassa e sabbiosa. Le insenature della costa nel mare possono essere chiamate baie, golfi, rade. Le baie sono piccole insenature lungo la costa. Esse sono larghe al centro e strette all'imboccatura. Se l'insenatura è più ampia e profonda, essa si chiama golfo. Si chiama rada un'insenatura riparata della costa, in genere di dimensioni non troppo estese.